Buongiorno a tutti e benvenuti ad una nuova live di Reni J. Salve a tutti ed auguri, la prima live del 2025 di questo nuovo anno che è cominciato. Salve a tutti, bentrovati su questo canale dove io intrattengo, mostrando e rendendo partecipi gli interessati appunto di quelle che sono le mie passioni, vuoi fossero i cartoni animati o la musica o il retrocomputing, questi due grandi gruppi che racchiudono tanta passione e diciamo un bel po' di anni 70, 80, 90, ok? Quindi benvenuti, auguri a tutti, è mezzogiorno preciso di questo giovedì 2 gennaio 2025. Benvenuti a tutti in questa live. Dobbiamo fare l'unboxing di queste due scatole. Questo è il regalo di Natale di mia moglie insieme anche ad altre cose che però purtroppo arriveranno più in là, molto più in là, diciamo fine gennaio, addirittura a febbraio alcune cose arriveranno perché non erano uscite ancora e quindi niente, praticamente ho dovuto, mi è stato fatto il regalo, però devo attendere per aprirlo, insomma. Detto questo, volevo anche durante questa live, che sarà molto molto breve, la volevo fare una prima live di questo 2025 per tenervi partecipi delle novità che saranno anche di questo canale, diciamo come proseguirà durante quest'anno. Ovviamente la prima cosa che avete notato, ho fatto un po' di prove prima e niente, vorrei provare il PC, è sempre quello, sempre un i5 di quarta generazione con Windows 7 installato sopra, quindi il PC è sempre quello, il software è sempre quello. Ho provato a configurare questa vecchia versione di OBS che non mi si aggiorna oramai da mesi, per poter fare streaming in Full HD a 1080p. Spero che questa live non venga troppo a scatti. Poi la rivedrò in differita dopo perché tanto rimane sul canale YouTube e voglio vederla poi col televisore se la differenza vale la pena. Ok? Ho messo un buffer abbastanza grande in modo che così la CPU ha modo di avere tempo di comprimere i fotogrammi. Ho abbassato il numero di fotogrammi da 30 a 25, però mi sembra che tutto sommato dovrebbe andare abbastanza bene. Sto vedendo anche dal cellulare e mi sembra che grossi problemi non ce ne sono. Allora, innanzitutto salutiamo anche Mirko il panda. Strano che non mi compaiono i messaggi su Restream Chat. Strano, l'ho visto il messaggio qui. Un attimo che proviamo a chiudere e riaprire Restream Chat. Magari non si è connesso bene Restream Chat perché altrimenti non riesco poi a salutarvi in tempo reale. Vediamo un po'. Bah, mi dice due persone connesse. Se c'è connesso qualcuno che scriva qualcosa in chat così posso vedere se la chat funziona correttamente. Ma comunque un saluto a Mirko il Panda, andate a vedere il suo canale. Tanti auguri Mirko. Allora, dicevamo durante questa live dobbiamo fare l'unboxing di queste due scatole e poi vi faccio vedere anche questo che è il regalo di mio fratello di Natale che quasi sempre mi fa felice perché io, come sapete, adoro parecchio i Lego, con dei set Lego, anche se poi l'anno scorso mi ha regalato un set che non è di Lego, l'avete già visto, devo ancora montarlo, ma è un giradischi. Per ora sembra andare bene, sì, vabbè, ogni tanto un piccolo scatto, purtroppo il processore è quello che è, però la CPU mi dice che sta intorno al 35%, oscilla tra 35 e 40%. Ho calcolato che io ho pure un sacco di altra roba aperta, perché io contemporaneamente a questo sto comprimendo i video. Infatti un'altra cosa che vi volevo dire del canale è che piano piano io continuerò a pubblicare tutte le compilation che sono già presenti sul canale Mixcloud e ne aggiungerò anche altre. Purtroppo più di due al giorno mi sembra poi di dare fastidio agli iscritti, però almeno due compilation al giorno verranno pubblicate su questo canale.
sto finendo per quanto riguarda la sezione Mixed by Harry con le Piccadilly Dance. Per quanto riguarda invece le compilation, diciamo, prese direttamente da Mixcloud, che sono appunto fanno parte della mia collezione, sto finendo di pubblicare le Festival Bar, tutte le compilation del Festival Bar. Siamo arrivati, mi sembra, al 1991. Piano piano arriveremo all'ultima, che è del 2008. Quindi rimanete connessi, anzi andate a cercare, perché per queste compilation ci sono anche dei podcast associati. Quindi se voi volete iscrivervi al podcast, tutto gratuito, non si paga niente. Qui su questo canale non si paga mai, non si paga niente. No, diciamo che anzi ti ringraziano se pubblichi queste cose, perché praticamente i copyright se li ciucciano tutti quanti i relativi responsabili. Infatti a me mi compare su tutti quanti le compilation che pubblicano: guarda che tu non becchi un euro da questa pubblicazione, perché tutto ciò che scaturisce dai guadagni di questo video verrà dato ai rispettivi padroni del copyright. E io gli dico, a me non mi interessa proprio di guadagnare da queste compilation. Io di mio ci ho messo la passione nel pulire da frusci e nel creare pure i video. Tra l'altro, grazie a mia moglie che mi ha prestato un PC portatile che sta dietro alla busta di Lego, potrò pubblicare appunto dei video da un'ora. Però fino adesso l'ho pubblicati in HD normale 720, ma verranno pubblicati in 4K. Sì, riuscirò a fare nello stesso tempo, quindi circa un paio d'ore. Fino adesso ci mettevo un paio d'ore con questo PC i5 di quarta generazione, ci mettevo quel tempo lì per comprimere il filmato da un'ora in 720. Con quel PC di mia moglie riesco a fare più o meno nello stesso tempo, però in 4K. Quindi diciamo adesso finirò con le Piccadilly, che sono quelle che stanno per finire. Le Festival Bar ce ne sono ancora parecchie. Finito con le Piccadilly comincerò a pubblicare dei video in 4K e speriamo che YouTube li faccia girare un po' di più, perché ho visto che se aumenti la risoluzione del video a YouTube fa molto piacere, e quindi diciamo te lo fa girare molto di più il video rispetto a dei video con una risoluzione HD o inferiore. Quindi bisogna avere tempo, perché potrebbe anche darti uno strike. No, me lo dice prima. Allora, calcola che YouTube sì, è un po' bastardo da questo punto di vista, però sempre quando tu vai a fare la pre-pubblicazione, carichi il video, metti tutte le descrizioni, metti la copertina, metti tutti i tag, eccetera, in quel frangente lui comincia ad elaborare il video. Tra l'altro, se è un video in Full HD o 4K, fa anche 2 passaggi addirittura sul video. Durante quella fase lui va a vedere tutti i copyright, tutto quanto. Infatti a me spesso e volentieri, normalmente per un video di un'ora ci mette una decina di minuti, 10-15 minuti, 20 minuti al massimo. Più di una volta mi è successo, ne ho pubblicate già parecchie, forse un centinaio già di compilation, che mi dice diciamo, l'analisi sta richiedendo più tempo del previsto, in alcuni casi addirittura un'ora mi ci ha messo. Allora, se andate a vedere le compilation che ho già pubblicato, in alcune io ho scritto: ho dovuto rimuovere questo brano perché altrimenti YouTube mi bloccava il video. Allora, ci sono alcuni determinati brani, come alcuni dei Beatles, come dice giustamente Mirko, che non possono assolutamente essere pubblicati su YouTube, ok? Io, diciamo, fino adesso tra le Piccadilly Soft, le Piccadilly Dance e le Festival Bar ci sono, diciamo, per ogni compilation 2 o 3 brani che non possono essere visti né in Russia né in Bielorussia, però nel resto del mondo sì, e non mi creano problemi al canale. Se in quella fase voi andate dentro diciamo, il tab dedicato ai copyright e andate a cliccarci sopra, lui vi dice: questo video non crea problemi al tuo canale, tuttavia i ricavi economici di questo video verrà, tra l'altro il mio non è neanche un canale monetizzato, perché non sono arrivato manco a 1000 follower, né tantomeno alle 4000 ore di visualizzazioni che sono necessarie
per attivare la monetizzazione, ma io non penso che attiverò mai la monetizzazione. Io, se il canale cresce mi fa piacere, se non cresce io vado avanti lo stesso per la mia strada, anche perché tutte queste cose sono cose che io faccio per passione, quindi diciamo non c'è assolutamente non ci sarà mai un diciamo, lucro dietro, quindi diciamo che secondo me io non attiverò mai la monetizzazione su questo canale. Se cresce mi fa piacere, ma solo perché viene visto da più gente, solo per quello, ma non per un motivo economico, assolutamente no. Ok? E quindi dicevo, in quel frangente, se passando sopra i vari brani, che lui li riconosce tutti, tutti li riconosce, YouTube li riconosce tutti oramai. C'è scritto, che ne so, bloccato in alcuni paesi, vai a vedere Russia, Bielorussia, Russia, Bielorussia, va bene. Se c'è scritto bloccato in tutto il mondo, a quel punto bisogna stare in campana. Invece ci sono alcuni brani che io l'ho dovuto rimuovere, anche se non c'era scritto bloccato in tutto il mondo, perché c'era una lista infinita, tra cui anche l'Italia, di paesi, tutti iscritti perché si vede che in 2 o 3 paesi del mondo lo potevano vedere. Allora lui mi ha messo tutta una lista infinita di paesi in cui quel video non poteva essere visto. Allora io ho cercato là in mezzo, c'era pure l'Italia, allora ho dovuto praticamente tagliare, si dice tagliare il segmento, è la cosa più facile del mondo perché andare a sostituire il brano diventa uno schifo, soprattutto nelle compilation. Quindi quello che io faccio è tagliare di netto il brano. Quindi poi una compilation che sarebbe dovuta durare, che ne so, un'ora, arriva a durare 57 minuti, 56 e mezzo, dipende poi quel brano che io glielo faccio tagliare in automatico a YouTube, quanto durava? Durano più o meno 3 minuti e mezzo, tra i 3 minuti e mezzo e i 4 minuti i brani nelle compilation, quindi diciamo conviene tagliare di netto e via. Quindi diciamo da questo punto di vista sto abbastanza tranquillo nel pubblicare queste compilation. Poi mi piace tantissimo il layout che ho scelto, questo vedrete che poi cambieranno le piastre, non ci sarà sempre la Revox, ci saranno altre piastre, alcune le ho disegnate io, mi ci sto divertendo perché mi sto inventando, sto cercando anche online delle immagini anche fisse di piastre su cui si possono mettere le cassette davanti, senza diciamo lo sportellino che regge la cassetta. No, mi sto divertendo con questa musica, con queste compilation a pubblicarle, a rendere disponibili anche su YouTube. Ok? Detto questo, andiamo avanti, andiamo a fare l'unboxing di questi 2 pacchi. Che cosa conterranno? Allora faccio un'introduzione. Allora, l'anno scorso mia moglie, YouTube è maledetto su sta roba, oggi magari ti dice che non crea problemi, ma potrebbe cambiare anche dopo. Se rivendicano, se cambiano gli accordi, comunque incrocio le dita. Allora no, questo pure mi è successo perché tu come sai io sono DJ e all'inizio proprio, parliamo del 2016, mi sembra pure prima ancora che Marco Valleggi e MVV Blog iniziasse col suo canale, io già facevo le live diciamo su Facebook e poi iniziai a diciamo scaricare le live da Facebook e a ricaricarle su YouTube diciamo come video, ok? Allora in alcuni casi me li faceva passare tranquillamente quelle live come video, con tutto che io mettevo musica con i vinili, io facevo il DJ, ci dovrebbero ancora essere questi video presi da Facebook e ricaricati su YouTube, e mi diceva non c'è problema. Poi dopo un po' sulla mail ti trovi il seguente video diciamo è stato mutato per motivi di copyright. Allora vai nel video, vai a trovare dove sta quel brano, ma a distanza di anni, tipo una cosa pubblicata nel 2016, ma nel 2020, 2021 me l'ha detto, capite? Quindi a distanza di parecchi anni, cioè video molto molto vecchi, tra l'altro girati con quello che c'era all'epoca, perché all'epoca diciamo lo streaming non era così sviluppato come lo è oggi. Sì, utilizzavo già OBS, ma erano le primissime versioni. Sì, avevo una telecamera che faceva ridere, di sicuro non avevo questa Logitech bellissima che mi è stata presa da un utente del canale. Quindi diciamo che è vero che YouTube, anche dopo anni, però è vero pure che se uno tiene d'occhio la mail,
YouTube ti avverte tranquillamente, ti viene scritto proprio, guarda, quel video del 2018 che tu hai pubblicato adesso è mutato, vattene a vedere perché adesso non c'è audio. Allora tu vai, trovi un video completamente muto che è bruttissimo da vedere, andrebbe solo eliminato. Allora se c'è un segmento che può essere eliminato e quindi l'audio ripristinato, a quel punto conviene tagliare di netto un segmento intero, 2, 3, 5 minuti, non è un problema, tagli quel segmento e praticamente ripristini il video. A me è successo anche perché io, quando facevo le live su YouTube, che non c'erano ancora manco i copyright, io mettevo come base la musica di Rambo 2 suonata dai Fist Patrol, ok? E che a me piaceva tanto quel brano, e lo mettevo sul cellulare. Cioè avevo sul cellulare Fist Patrol, mettevo in play, in loop, con VLC sul cellulare, e quello mi metteva questa musica che faceva da sottofondo mentre io parlavo. Infatti poi, come avete visto, io adesso non ho più musica in sottofondo quando faccio le live. A me piaceva tanto avere musica di sottofondo quando facevo le live, perché è una compagnia, anche una... Però YouTube, se sente la musica di sottofondo, ti leva anche la voce. Porca miseria, mo non so se con la I riusciranno poi a separare la musica con la voce, e quindi magari ti dice guarda, la musica era copyright, la voce no, ti lascio la voce, ti levo la musica. Invece no, prima se c'era di sottofondo un sottofondo musicale copyright, ti zittiva pure la voce, e quindi tu vedevi una persona che parlava senza l'audio. Erano terribili quelle live, non si potevano vedere. Quindi diciamo che man mano che si va avanti, comunque, come giusto che sia, io se mi piace un cantante, voglio condividere con voi una compilation magari fatta da me con i brani di un cantante o di più cantanti, è giusto che i diritti vadano a chi ha cantato, per carità, cioè sono il primo, però dammi la possibilità di pubblicare, di condividere con chi mi segue, diciamo, questa passione anche nel fare le compilation. Ecco, quindi non confondiamo con Mixed by Harry, che lui si prendeva lui tutti i soldi. In questo caso a chi fa la compilation, mettiamo che io so Harry, non mi arriva manco un euro, e arrivano però a chi ha, diciamo, detiene i diritti, come è giusto che sia. Quindi viene pagato tutto tramite YouTube, anzi è un'ottima piattaforma YouTube proprio per questo, perché i diritti vengono correttamente poi smistati a tutti gli aventi diritto. Detto questo, quindi stavo dicendo che l'anno scorso mia moglie già mi ha regalato questi vinili picture disc che adesso vi faccio vedere. Guardate, questi sono i picture disc, mo li sto facendo vedere in Full HD, dovrebbe essere, ok? Qua c'è Nana Supergirl e Pollon combina guai, vedete? Ah già, non mi mette a fuoco perché mi vede a me giustamente dietro. Eccola qua. Cristina D'Avena, questo è il primo. Sono 4 questi, Questo è Kiss Milicia. Tutti numerati, Oramai di Cristina D'Avena comincio ad avere una discografia non indifferente, Eccoci qua, questo era il secondo. Questo è il terzo, Arriva Cristina, vedete? Arriva Cristina e tu riuscirai. Uno più bello dell'altro questi picture disc. E poi c'è questo, Occhi di gatto e Occhi di gatto strumentale. Vedete? Allora adesso ci andiamo ad aprire questo che era il mio regalo di Natale di mia moglie, che ancora non ho aperto, e quindi andiamo. C'è Amazon che gli piace usare scatoloni, nonostante poi dentro, guardate, guardate, dentro c'è questo. Tiriamo via la scatolona, eccolo qua. Quindi uno scatolone enorme
per poi dentro metterci il contenitore di un vinile. Allora, vado a mangiare. Ciao Mirko, grazie di essere stato con me, grazie di aver partecipato alla chat, mi fa sempre piacere fare quattro chiacchiere, condividere con voi quelle che sono le mie esperienze, perché ovviamente il mio canale YouTube è parecchio che è aperto, anche se prima pubblicavo molto meno perché usavo Facebook, però è parecchio che è aperto, seguo tutte le novità di YouTube, mi arrivano, per esempio a gennaio di quest'anno, un'altra cosa che ti dico, poi ti lascio andare, YouTube ha chiesto nuovamente, perché li può mantenere per un anno da quello che ho capito, perché già l'avevo fatto l'anno scorso, ha chiesto nuovamente il documento e diciamo un breve video, mi ha fatto un video di una decina, 15 secondi, in cui io facevo dei movimenti con, diciamo, con la faccia per vedere che fossi effettivamente sia una persona fisica e che fossi io il proprietario del canale, e a quel punto ti fa girare la testa a destra, a sinistra, su, giù, e guardare davanti a te. Si fa tutto con il cellulare, un video di una quindicina di secondi, non di più, e lui praticamente così dimostra e c'ha la cosa che il padrone del canale è quello, e ti fa diciamo accedere a delle funzionalità avanzate, quale quello di mettere i link sotto ai video, perché altrimenti mettere i link sotto ai video, viste le truffe che ci sono, non te le fanno mettere. Allora io ho fatto tutto, ho mandato il documento, ho fatto il video con la mia faccia e tutto quanto col cellulare, quindi mi ha sbloccato nell'arco di un quarto d'ora, neanche in un quarto d'ora scarso, mi ha sbloccato tutte queste funzionalità aggiuntive. Guarda, resta che apriamo solo questo, cioè apro con te solo questo, ti faccio vedere e poi vai. Guarda, guarda qui e vai, tiro via, eccolo qua, cascato tutto. Vabbè, Cristina D'Avena, Mila Shiro, due cuori nella pallavolo. Cristina D'Avena, Lovely Sara. Andiamo a vedere, numero 0884. E questo oramai è tanto che è uscito, vedete? Crioma, RT Music, Limited Edition, Picture Disc, Cristina D'Avena, Lovely Sara, Mila Shiro, due cuori nella pallavolo. E questo si va ad aggiungere, vedete, a questi qua, e così poi questi erano 6 in tutto, e come avrete capito qui c'è anche l'altro. Salutiamo il grande Luke74 Channel e facciamo tanti auguri all'amico Luca Cusani di Pisa, lui con la sua con le sue, perché come me lui, oltre ad essere del 74 come me, c'ha più di una passione che porta avanti, quindi andate a vedere i suoi canali, che tra l'altro, Luca, confermami se sbaglio, ma hai detto che porterai avanti durante quest'anno anche l'altro canale, oltre a Luke74 Channel, quello dedicato ai modellini, mi riferisco, quello dedicato ai modellini. Ha una collezione, tra l'altro Luke è un appassionato anche di trenini e di macchinine, quindi altre cose. Purtroppo non si può collezionare tutto, io mi affeziono ai vinili, giradischi, vinili. Il baffo deve sempre ridere, di Amazon, mi raccomando, mai metterlo al contrario, il baffo di Amazon. Quindi andate a registrarvi, ad iscrivervi al canale Luke74 Channel. Allora, qui, e vai con questo, grazie mille Marge, grazie mille. Concludo la collezione dei vinili Picture Disc di Cristina D'Avena. Andiamo ad aprire. Aperto. Andiamo a vedere l'ultimo, il sesto. Lo so, assaggi di cioccolato. Ed ecco l'ultimo. L'ultimo. È quasi magia Johnny. È quasi magia Johnny. E di qua Milli, un giorno dopo l'altro. Vedete? Cristina D'Avena.
anzi che con Windows 7 sto PC ancora cammina. Eccolo qua, lato A numero 531, Milli un giorno dopo l'altro, ed è quasi magia Johnny, sempre musica degli anni 80-90, quella di Cristina D'Avena. Eccoci qua. Allora, Cristina D'Avena, e questi adesso sono diventati 6. Tra l'altro li devo ancora numerare tutti quanti. Devo ricominciare a numerarli. Allora, torniamo al canale. Comunque la D'Avena una bottarella gliel'avrei data. Lo so, è ancora valida la D'Avena, con tutto che ha una decina d'anni più di me. Bella ragazza, ha fatto una bella carriera, è riuscita a portare avanti quella che era una sua passione. Poi ha studiato anche medicina, per carità, però ancora oggi fa concerti dappertutto e ogni volta che fa un concerto, sia gratuito sia a pagamento, perché fa i concerti anche a pagamento, ci va sempre un sacco di gente ad ascoltarla, perché le sue sigle effettivamente hanno fatto da colonna sonora la nostra infanzia, tutti noi, e molti ascoltandole le fanno riascoltare anche ai propri figli. Quindi diciamo che è una musica che non tramonta mai, quella delle sigle. Ok? Oh, dobbiamo fare ancora, lo sfogliamo insieme di questo, l'ho comprato ieri. Questo parla dei vinili rari della discografia italiana, ok? Sempre edito da Spray Editori. Poi dobbiamo fare lo sfogliamo insieme di questo, preso la settimana scorsa. Anime dimenticati, e qui si parla, come vedete, Pat la ragazza del baseball, Angie Girl, Sammy il ragazzo del West, Babel Junior, Misha, ce ne stanno tantissimi qua, se ne parla di tanti cartoni animati che in teoria, secondo loro, sono stati dimenticati perché non più trasmessi, dalle reti. Poi c'è questo mi piacerà tantissimo fare lo sfogliamo insieme di questo, anche se io parlerò molto di più. Non so se poi uscirà un altro volume dedicato a quelli che erano i telefilm di fantascienza, ma io più che Beverly Hills, Melrose Place, Baywatch, Twin Peaks, eccetera, io mi guardavo di più Supercar, Automan, Street Hawk, Team, MacGyver e tutti questi altri qua, insomma. Però per quanto questi hanno fatto la storia, anche questi, cioè dei telefilm che rimarranno sempre nei nostri ricordi, questi, ok? Oltre ovviamente a quelli di fantascienza. Poi commedie romantiche, questo ancora non abbiamo fatto, lo sfogliamo insieme. E qui si parla, come vedete, qua c'è Magia Johnny e tutti gli altri piccoli problemi di cuore. Questi sono sempre dei tomi che non finiscono mai, diciamo sono molto da collezione, e parlano appunto di quello che veniva trasmesso su queste TV private durante la nostra infanzia. Ok? E poi c'è questo che volevo farlo con mia moglie, vediamo un po', perché adesso mia moglie ha ricominciato a lavorare, vediamo se ci riusciamo. Questo numero era dedicato alle fanzine, ok? Le fanzine italiane. Mia moglie ha scritto per diversi anni per la Comic Art, scriveva all'interno di una fanzine, e quindi mi faceva piacere, visto che lei ha vissuto quel mondo, mi avrebbe fatto piacere fare una live insieme a lei. Allora, e questo è per quanto riguarda lo spogliamo insieme. Quindi abbiamo visto Reni J, ci abbiamo ancora da fare un sacco di cose con tutti sti vinili, sti impicci, vabbè. Quindi con la musica stiamo a posto. Con lo sfogliamo insieme, qui poi a gennaio già usciranno un sacco di altre riviste, quindi bisogna cogliergli dietro veramente a fare lo sfogliamo insieme. Poi voglio fare insieme a voi anche questi kit di Lego, che magari poi io farò una live, che non lascerò pubblicata, ma la scaricherò e la accelererò in modo da far vedere che il montaggio avviene in modo molto più veloce,
è così, almeno diciamo non viene a noia. Però voglio farlo in live, voglio montare anche questo, il Millennium Falcon di Lego, che non è quello da 6 milioni di pezzi che ti serve l'hangar proprio, lo devi mettere in garage. No, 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 no. Questo è già di dimensioni un po' più contenute per, diciamo, per una casa normale, si può mettere anche in vetrina, e questo è il Millennium Falcon di Lego che io voglio montare in live, e poi però questa, la live dove io monterò questo diventerà tranquillamente diciamo un video un po' accelerato con un po' di musica. Tra l'altro stavamo parlando con Mirko il Panda del copyright, perché dovrò mettere una musica di Guerre Stellari che però non sia copyright, quindi lì ci sono, si trovano royalty free music, cercate ovunque royalty free music. In alcuni casi dovete specificare la fonte, solo questo nella descrizione del video, e potete utilizzare questi royalty free music. In altri casi non dovete fare proprio niente perché sono completamente gratuite anche senza citare la fonte. Ok? Allora andiamo avanti. Per quanto riguarda il Reni Retro, allora devo dire che mi sono reso conto, guardando anche un po' YouTube, guardando altri appassionati come me di retro computing e un po' anche di computer dell'epoca, che anche i PC di una volta, parliamo di PC seconda metà degli anni 90, primissimi anni 2000, che quindi parliamo passando dai diciamo 386, 486 ai Pentium, poi magari massimo ai Pentium 2, passando pure per i Pentium Pro che erano i processori dei server. Diciamo è diventato un argomento che potrebbe interessare come venivano gestiti, montati, diciamo assemblati in quei tempi i PC, quello che erano in grado di fare, il passaggio da Windows 95, Windows 95B, Windows 95C, Windows 98, Windows 98 SE, Windows Millennium, Windows 2000, contemporaneamente sviluppo di Windows NT 4 che viene da NT 3.5, NT4, NT4 Workstation che uscì, diciamo che differenza c'era tra un PC, una workstation e un server. Ancora oggi si sente parlare di workstation e uno dice ma la workstation non è un PC normale. Ni, può essere così, può essere non così. Ok? Quindi io vorrei cominciare a parlare e ricordare anche, perché io l'ho vissuto in prima persona, quindi senza la pretesa di fare delle lezioni di informatica, perché lungi da me voler fare delle lezioni di informatica, assolutamente no, ma io voglio ricordare insieme a voi quelli che sono stati i tempi e lo sviluppo di tutto ciò che abbiamo oggi. Cioè io vengo da quando le connessioni telematiche si potevano fare solo via modem, solo tramite un provider. Ok? I provider che erano, eccoli, Interfree, erano Tiscali, vedete? Telefonate gratis, Virgilio Clubnet. Ho preso i primi che mi sono capitati, no? Cataweb. Per esempio c'era Video Online. Questi, uno si connetteva a internet col modem a 56k, ti connettevi ad un provider, Jumpy. Cioè, e quindi voglio dire, da lì con la DSL io poi ho vissuto tutto. Ricordiamoci che una delle grandi società che ha portato avanti internet in tutte le case era proprio la Ericsson. Io lavoravo in Ericsson e diciamo io ero abbonato, addirittura fui uno dei primissimi in Italia, addirittura a casa mia non me la portava neanche la Telecom, la DSL, ma la dovetti fare con Telvia, che era una società con sede in Sardegna, ok? E io avevo la DSL che me la portarono i tecnici della SIP tranquillamente,
il doppino. E tra l'altro in Ericsson non avevamo nei test plant questa ADSL vera, perché noi avevamo nei test plant avevamo degli apparecchi che simulavano la DSL, ma noi molto spesso la Ericsson quando produceva dei modem, perché all'epoca Ericsson faceva anche i modem ADSL, non sapevano come provarli nella, diciamo, nella realtà, in un ambiente reale, mi davano a me questi modem e mi ricordo che una volta andammo proprio a casa mia, dentro la mia stanzetta dove c'era ancora, mi ricordo c'era ancora la BBS connessa con l'ISDN, poi c'avevo una linea ADSL con Telvia a cui avevo connesso un vecchio PC, era un Pentium 200 senza neanche l'MMX, era un Pentium 200 e c'era Windows NT Server sopra. Con Windows NT Server io mi connettevo con Virtual PPOE, VPPoE, vedete, tutti i termini che voi non capite neanche che cosa sono. Point to point over Ethernet, praticamente per fare le connessioni prima non c'erano i router, ti davano questi tra virgolette modem, perché modem non erano più, lavoravano tranquillamente in digitale senza più modulare e demodulare un suono, ok? E quindi c'era necessità di aver installato poi sul PC, c'era il PPPoA e PPPoE, erano due protocolli over ATM e over Ethernet che andavano configurati e dipendevano dalla centrale a cui uno era connesso. Poi diciamo nacquero pure i primi modem USB perché con Windows 98 SE le prese USB presero il sopravvento su tutti i modem seriali, perché prima i modem erano seriali, cioè uno attaccava il modem sulla porta seriale, ok? E quindi pure se erano ADSL erano sempre seriali, ok? Oppure erano quelli interni su slot PCI o quelli ancora più vecchi su slot ISA, ok? Però normalmente, poi vabbè, per i portatili che si stavano sviluppando proprio in quegli anni, ma costavano uno sproposito, esistevano i modem PMCA, PMCA, le porte che non esistono più sui portatili, quelle a forma di scheda telefonica per intenderci. Anche l'Amiga 600 e l'Amiga 1200 hanno lateralmente uno slot PMCI, anche se non è CAR bus 32 bit, ma è solo 16 bit, però diciamo già che l'Amiga 600 e il 1200 avevano questo slot tra virgolette compatibile col PC, perché alcune periferiche, alcune schede di rete, Billy Honton mi ricordo, erano compatibili con Amiga perché non erano CarBus 32 bit, erano 16 bit e quindi l'Amiga riusciva con un driver che si andava a scaricare da Aminet eccetera a diciamo utilizzare queste schede di rete PMCI. Quindi guardate che ce n'ho tante di cose da raccontare. Quindi partendo proprio da questo, dagli albori, vorrei parlare dei PC, di come erano fatti. Come sono fatti adesso, poi alla fine uno lo capisce, perché l'architettura, io ne ho montato uno proprio 2 settimane fa, un i7 di 14ª generazione, con super scheda video, eccetera, un amico, ci siamo messi lì, io l'ho montato come li montavo quando avevo Morena Computer, tranquillamente nel 2014, non è cambiato assolutamente niente, devi attaccare i cavetti della corrente, dell'alimentatore, devi collegare tutti i vari cavetti per accendere e spegnere hard disk LED, reset, power button, eccetera, sulla scheda madre, devi attaccare tutte le varie prese USB che nel frattempo sono diventate USB 3.2, ma non fa niente, front panel dove ci sono la presa per la cuffia, la presa per il microfono, eccetera. Se c'è un card reader, alcuni parecchi li adoperano ancora, va attaccata sulle USB, attacchi questi hard disk M2 nello slot dedicato a video una vite e sono già belli e montati. È diventato anche facilissimo installare Windows 11 perché praticamente con una pennetta avviabile metti e ti installi Windows 11, fa tutto completamente da solo. L'aggiornamento dei driver, se la scheda madre per esempio quella era un Asus, vai sul sito dell'Asus e fa tutto da solo, ti installi un softwareino e lui ti aggiorna tutti i driver della scheda madre. Stessa cosa dicasi per la scheda video, è diventato veramente facilissimo dal punto di vista software, ma anche dal punto di vista delle RAM, si incastrano sempre nei due slot delle RAM,
non è cambiato niente, quindi anzi se uno non mette più, perché questo amico mio aveva due hard disk vecchi più il masterizzatore, l'ha voluto lasciare perché sennò non c'era bisogno neanche di attaccare cavi SATA o altre alimentazioni varie, perché a parte le due alimentazioni che vanno sulla scheda video, quella che va accanto alla CPU e quella sulla scheda madre, basta, alimentazioni finite, non devi alimentare più niente. Tutti i LED poi si alimentano da soli perché sta tutto attaccato alla scheda madre, quindi pure tutte le varie ventole RGB eccetera. Quindi diciamo al giorno d'oggi è molto più facile installare un PC. Poi diciamo bisogna vedere sempre quello che uno ci deve fare, perché quando andiamo a fare i preventivi ci viene consigliato raffreddamento al liquido per l'I7 dei 14, ma lui dice ma io non ci faccio niente, io non ci deve giocare. Lui ha voluto aggiornare, aveva un i7 di seconda generazione e voleva appunto fare, diciamo, aggiornare questo PC vecchissimo, più vecchio del mio, che è un i5 di quarta, e quindi diciamo mi ha chiesto consigli, insieme poi l'abbiamo montato quando sono arrivati i pezzi. Abbiamo comprato tutto un po' su Amazon, un po' sempre pure tramite eBay e questi siti qua. E quindi diciamo ce lo siamo montato, non ci è voluto tantissimo, è venuta pure una cosa bella pulita, perché ti permettono adesso, tra l'altro il case era quello vecchio che lui ha mantenuto perché era perfetto proprio per quella scheda madre, per quella CPU. Non solo, ma io la penso che per un lavoro normale, certo se uno vuole lavorare di overclock eccetera, allora serve raffreddamento a liquido e tutto, ma se no la Intel ti dà una ventola certificata Intel, e infatti io qui dentro ho un i5 di quarta generazione che gira sempre, però c'ha la ventola Intel originale, non c'ha raffreddamento al liquido, questo, quello e quello, niente. C'è la ventola originale e ancora funziona. Io pure vedendo il suo dico, mo mi viene in mente di cambiare pure il mio, mi faccio pure io il PC nuovo, poi ho pensato ma tanto io non lo reinstallerò mai, a meno che non si impianta l'hard disk di sistema, qua io continuo ad andare avanti con questo. Ok? Allora, quindi per quanto riguarda il retro computing, prenderò pure tanto materiale che sta in soffitta, che sta nei box, che sta quest'anno, sì. Quest'anno vi farò vedere la mia collezione. Partiremo quando smonterò albero e presepe. L'albero è lì, il presepe è qui, l'albero non lo vedete, il presepe sì. Quando smonterò albero e presepe andrò in soffitta e comincerò a portare giù, diciamo, gran parte della mia collezione di retro computing. Ahimè, non tanto quello a cui io sono affezionato, ma faremo il tear down. Se cercate sul mio canale ci sono dei video di tear down, quindi faremo il tear down di altri PC, perché ce n'è un'altra trentina di vecchi PC di cui fare il tear down e che andranno buttati, perché a meno che qualcuno durante le live non si mostrerà interessato, ma non penso, quindi tutto quel materiale andrà buttato sicuramente. Faremo il tear down per vedere effettivamente come erano fatti i PC, più che come erano fatti, se funzionano ancora dopo che sono stati abbandonati anni su una soffitta. Ho dovuto già buttare mio malgrado, perché quella soffitta ha il problema opposto dei box, mentre i box sono umidi al 90%, quella soffitta è secca, non c'è sta aria, non passa aria, quindi quando fa caldo d'estate, che qui in casa cominciano ad esserci 38 gradi, sopra sale parecchio, e mi si è cotto un monitor a cui ero tanto affezionato, era un Sony Trinitron bellissimo, però non era più utilizzabile perché non si riusciva più a prendere, perché la plastica, l'ho fatto pure vedere in un video, se non erro, la plastica, come l'andavi a prendere, si sgretolava come un biscotto e quindi non si poteva neanche appoggiare, non era, si stava sgretolando tutto. Io l'ho dovuto mettere dentro un bustone, ho preso un bustone molto resistente di plastica, l'ho messo lì dentro e l'ho portato in discarica, ma se no non era gestibile quel monitor. Mi dispiace perché io lì ho 2084S. Vedremo in che condizioni sono, lì c'è tanta roba. C'è- ci sono i C64 GS, vedremo. Ci sono tanti drive imballati, gli 15412, New Old Stock, così come si chiamano, ma quelli io li ho presi in un magazzino
in quel di Pomezia nei primissimi anni 2000 e stanno fermi là, 2001, 2000-2001, presi tutto quanto dentro sti grandi magazzini di Pomezia. C'è un sacco di espansioni, 1764 per Commodore 64, i mouse, i joystick, joystick senza fili per Commodore 64, insomma, c'ho da farvi vedere tanta roba, c'ho da farvi vedere tanta roba e farò delle foto perché poi voglio rimettere tutto come stava, che io non ho mai toccato niente proprio per paura di non riuscire a reinserire tutto il materiale così come stava. Voglio impararmi ad usare anche le Premiere per così avvertire se farò una live, quando la faccio, come la faccio, di che parlo, eccetera, così da aumentare il pubblico presente nelle live. E quindi questo è quello che sarà del mio canale. Quindi continueremo con gli sfogliamo insieme. Anzi, gli sfogliamo insieme per quanto possibile aumenteranno perché voglio farvi vedere l'enorme collezione di fumetti che io ho di là nella stanza, che tra l'altro è la stanza di mia figlia. Vabbè, comunque vi voglio far vedere, diciamo, facendovi vedere magari solo le copertine, tutti i fumetti che io ho dentro quell'armadio. Li levo così li spolvero pure, colgo l'occasione. Guardate qui mia figlia invece che si è fatta comprare al negozio Lego Wally, ok? Vabbè, non c'entra niente, intermezzo che non c'entra niente. Qui davanti a me c'è un sacco di hard disk, IDE, SATA, SCSI, OSI, ASI, SCSI. Guardate qua, sempre parlando del retro, con tutti hard disk SCSI. Questo, tra l'altro adesso con il 1080p bisogna stare attenti. Guarda, questi sono tutti hard disk ultra wide SCSI, pesano 1 tonnellata, non ho mai capito perché gli hard disk SCSI devono pesare più degli hard disk normali. Vabbè, comunque c'è Marco Palleggi pure che si diverte adesso con il retro computing, ha fatto un'Amiga 2000 spettacolare. Io quello che lui ha fatto adesso nel 2024, perché l'ha fatto sul video fine 2024, e io lo facevo con l'Amiga 500 negli anni 90, seconda metà degli anni 90, grazie all'A530 Turbo della GVP e alla scheda Daughterboard della scheda figlia, la GVP PC 286. Io avevo praticamente un 286 dentro l'Amiga 500 e potevo caricare, tra l'altro con CrossDOS eccetera, visto che il drive di Amiga era un drive a 880 mentre il PC leggeva a 720, io con Amiga riuscivo a leggere i dischetti del PC. Detto questo, però, io non riuscivo a lavorare bene né con Windows 3.1, là non si caricava, andava veramente troppo a scatti perché non c'avevo una scheda video dedicata, mentre Marco Palleggi mi sembra che ha messo una scheda video, tra l'altro ISA mi pare, dentro a quella Amiga 2000, e a quel punto con la scheda video dedicata riusciva un po' a lavorare meglio sia in ambiente grafico con Windows che con un videogioco, 1 o 2 videogiochi ha fatto vedere, ma senza scheda video, quindi sfruttando la scheda video dell'Amiga, io riuscivo a lavorare solo in modalità MS-DOS, però lavoravo molto bene. Io, diciamo, ci ho caricato Lotus 1, 2, 3 e ci lavoravo con Lotus 1, 2, 3, e poi, come ho scritto in un commento sotto al video di Marco, lavoravo anche molto bene con il compilatore Clipper. Io all'epoca a scuola lavoravamo parecchio no, Clipper, Turbo Pascal. Turbo Pascal, il Clipper in seguito venne fuori. Il Clipper, tra l'altro, anzi, sempre con quello, io usavo il compilatore Clipper, quindi sia il compilatore Turbo Pascal che quello Clipper. Quindi tanti ricordi anche legati ad Amiga, Amiga 500, Amiga 600, 1200, 4000, 2000, tanti ricordi di cui vorrei parlare in questo canale. Detto questo, vi ho intrattenuto per una cinquantina di minuti con questo unboxing di altri 2 vinili di Cristina D'Avena. Grazie mille a mia moglie che me li ha regalati. Abbiamo completato la collezione dei PC hard disk di Cristina D'Avena, quindi ce li ho tutti. Di Cristina D'Avena comincio ad avere tanto materiale, dovrei metterlo tutto insieme, vedete tutto quello che ho, ma pure di Giovanotti c'ho un sacco di roba. Guardate che è uscito mettendo a posto. Guardate, questo sono uno dei pochi che ce l'ho qui dentro, c'è un solo brano, ovviamente bollino sia e tutto quanto, e c'è un brano che si chiama File Not Found.
E questo io lo trovo sempre mettendo a posto. Questo veniva dato in omaggio, se non erro, proprio ad Expo Cartoon. C'è un solo brano lì dentro che si intitola File Not Found, cantato da Giovanotti. Detto questo, io vi saluto, vi faccio tanti auguri di buon anno. Sarà un anno molto pieno, spero, per questo canale, quindi restate collegati. Se non l'avete fatto, iscrivetevi al canale. A me aiuta parecchio la vostra iscrizione. Mettete il like al video qualora vi piacesse quello che faccio e magari condividetelo se avete qualche altro amico a cui possono piacere questo tipo di contenuti, ok? Allora vado a cercare diciamo una sigla finale. Allora, Reni J, ok, vediamo un po'. Reni J, devo rifare un po' le sigle finali, Le sigle finali magari nel 2025, durante quest'anno, le voglio rifare tutte e due, tutte e tre anzi, perché sono tre. Tre sigle finali, le voglio rifare tutte e tre. Vediamo quello che succederà, dai, non mettiamo troppa carne al fuoco. Grazie mille di essere stati qui con me. Adesso mi andrò a rivedere questa live per vedere se scattava o se posso lasciare le impostazioni così per trasmettere finalmente le live a 1080p, laddove Marco già trasmette in 4K. Ma io sto sempre con lo stesso PC, ho un i5 di quarta generazione. Questo è quello che ho. L'unica cosa buona di questo PC sono i suoi 16 GB di RAM che mi aiutano parecchio. Grazie mille a tutti quanti voi, buon proseguimento di giornata. Sono le 12:51 di questo giovedì 2 gennaio 2025. Grazie.